Dopo aver cambiato dischi e pasticche a freno dietro, c'è stato qualcosa che è andato storto, o meglio, mi sono accorto che c'era un problema già da un po' di tempo. La pinza del freno è rimasta bloccata. La pasticca, questa esterna, è nuova, ma praticamente la metà già si è consumata. Perché questi perni dove scorre la pinza sopra durante la frenata sono praticamente bloccati. Mentre invece il movimento della pinza dovrebbe essere libero, come si vede da questo video che avevo fatto almeno un annetto fa. Perché il perno qui dove la pinza dovrebbe scorrere liberamente, questo è bloccato, mentre invece questo qui ancora scorre, ma questo non c'è verso che si muova. Questo qui nel dettaglio è il problema. La pasticca esterna è praticamente già arrivata alla metà della sua vita, mentre quella esterna praticamente non lavora quasi. Trovato il problema, il gommino che copre quel perno si è forato evidentemente, è entrata l'acqua e ha fatto ruggine, quindi il perno non scorre più. Questo è quello che trovo. Brutta cosa. Questo è il perno e questo è il foro che mi ha fatto sto bel regalino. Il problema è che io adesso non ho il gommino di ricambio, quindi boh, inventerò qualcosa. Quello che faccio è metterò questo il foro verso il basso e riempio tutto di grasso idrorepellente, così mantiene l'acqua lontano. Dovrei risolvere per un po' di tempo. Il concetto è quello che spero, è che se dentro c'è il grasso idrorepellente, non c'è spazio per far entrare acqua, a meno finché non trovo il ricambio. Purtroppo sto video non è venuto granché bene, due o tre volte ho dimenticato di far partire le riprese dal cellulare e dalla GoPro. E la parte finale, quella che non sono riuscito a riprendere, praticamente quando c'è da rimontare la pinza si fa lo spulco di nuovo, avendo scollegato il tubo idraulico che viene dalla pompa freno al pedale fino alla pinza, cioè è formata un vuoto d'aria, quindi c'è da fare lo spulco di nuovo, niente di particolare. Sto GS. Tutta la manutenzione c'ha bisogno. Il tenere manco la vita io avevo voluto cambiare. E a me pure.